Ciao a tutti, il motivo che vi presento oggi è questo chevron zigzag è un motivo adatto a svariati lavori possiamo utilizzarlo ad esempio per copertine, sciarpe, cappellini, cuscini, cardigan, maglioncini e per quello che appunto volete. Allora sul davanti si presenta in questo modo e sul dietro è così, quindi come vedete lo zigzag si realizza sia dietro che davanti. Il motivo è molto semplice, quindi è adatto anche a delle principianti perché andiamo a fare praticamente dei, diciamo così, dei giri di maglia sia a dritto che a rovescio e ovviamente danno questa forma a zigzag. Allora, il motivo è formato da 8 maglie più 1, quindi andiamo a montare sul ferro 8, 8, 8, 8 più 1 più le 2 di vivagno, quindi 2 per ogni lato, in questo caso 4, quindi totali, che andranno a formare il bordino. In altezza invece il motivo si realizza in 16 ferri. Andiamo adesso a vedere come si procede. Ho montato sul ferro un totale di 45 maglie, perché il motivo è formato da 8 maglie, quindi sono andato a fare 5 per 8, 40, più 1, più le 2 di vivagno che vanno a formare il bordino. Partiamo dal primo ferro. Vivagno. Vi lascio qui sopra il link che vi riporta a come fare il vivagno. E partiamo dal primo motivo. Un diritto. Sette rovesci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un diritto ed il vivagno. Secondo ferro. Vivagno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Un rovescio. Ripetiamo questo motivo. Terzo ferro. Vivagno. Due diritti. Cinque rovesci. 1, 2, 3, 4, 5. Un diritto. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un diritto ed il vivagno. Quarto ferro. Vivagno. Un rovescio. Andiamo a ripetere il motivo centrale. Un rovescio. Cinque diritti. 1, 2, 3, 4 e 5. Due rovesci. 1 e 2. Ripetiamo questo motivo. Quinto ferro. Quinto ferro. Vivagno. Tre diritti. 1, 2 e 3. Tre rovesci. 1, 2, 3. Due diritti. 1 e 2. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un diritto ed il vivagno. Sesto ferro. Vivagno. Un rovescio. Andiamo a ripetere adesso il motivo centrale. Due rovesci. 1 e 2. Tre diritti. 1, 2, 3. Tre rovesci. 1, 2, 3. Andiamo a ripetere questo motivo. Settimo ferro. Vivagno. Quattro diritti. 1, 2, 3, 4. Un rovescio. Tre diritti. 1, 2, 3. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un diritto ed il vivagno. Ottavo ferro. Vivagno. Un rovescio. Vado adesso a ripetere il motivo centrale. Tre rovesci. Un diritto. Quattro rovesci. 1, 2, 3, 4. Andiamo a ripetere questo motivo. Nono ferro. Vivagno. Un rovescio. Sette diritti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un rovescio e il vivagno. Decimo ferro. Vivagno. Un diritto. Vado a ripetere il motivo centrale. Sette rovesci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Un diritto. Andiamo a ripetere questo motivo. Undicesimo ferro. Vivagno. 2 rovesci. 5 diritti. 1, 2, 3, 4, 5. Un rovescio. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro. Con un rovescio. E il vivagno. Dodicesimo ferro. Vivagno. Un diritto. Vado a ripetere il motivo centrale. Un diritto. 5 rovesci. Uno, due, tre, quattro, cinque. Due diritti. Uno e due. Andiamo a ripetere questo motivo. Tredicesimo ferro. Vivagno. Tre rovesci. Uno, due, tre. Tre diritti. Uno, due, tre. Due rovesci. Uno e due. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un rovescio. E il vivagno. Quattordicesimo ferro. Vivagno. Un diritto. Andiamo a ripetere il motivo centrale. Due diritti. Tre rovesci. Tre diritti. Uno, due, tre. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un rovescio. E il vivagno. Quattro rovesci. Uno, due, tre. Quattro. Un diritto. Tre rovesci. Uno, due, tre. Andiamo a ripetere questo motivo. Chiudo il ferro con un rovescio. E il vivagno. Sedicesimo ferro. E ultimo. Andiamo a fare il vivagno. Un diritto. Vado a ripetere il motivo centrale. Tre diritti. Un rovescio. Quattro diritti. Uno, due, tre, quattro. Andiamo a ripetere questo motivo. Allora, come potete vedere, il motivo è praticamente terminato. Per ripetere questo, ovviamente, disegnino a zigzag, non dobbiamo far altro che ripetere i ferri dal numero 1 al numero 16. Il video è terminato e noi ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!